Oh Ice Cream, ti devo dire che mi verrà a trovare il mio cugino Merdomen. Oh no, io vado perché io svengo quando lo guardo, svengo. Oh tu cosa ho celato? Guarda che pure tu hai il mio stesso colore in testa, quindi lo parlare, lo parlare. Eh scusa, quello che si crede di essere. Mio Dio, sei arrivato, che felicità. Tu, tu non devi essere saccantico, vedi, pigna a botte, a botte. Aia. Sentimi, ok, non ho più voglia di discutere con te, ok. Ah che paura. Oh mio Dio, pure qua ti dovevo incontrare, nel parco. Sì, con fiammiferò, amico, tu, fiammiferò. Perché non ti accendi? Oh da prima non sono un fiammifero, ma mi hai offeso, vado via. Non è un fiammifero, è un coso volante. E che cos'è, se non ho un fiammifero, amolate? Si chiama Giona. Tu, io sono giovane, tu sei vecchio, vecchio, vecchissimo. Sembra la casa della regina Elisabetta, è arte moderna, penso. Oh, vero che sì. Oh, mi sono impegnato tantissimo, guarda che non si trova più, viene in giro. Vuoi comprare i fanzuletti, capo? Allora, da fuori è già bellissima, io se entro dentro, guarda, svengo dalla bellezza, o dalla puzza. Casa tua sarà puzzolente, brutto, brutto. La mia casa è fatta di carne, cioè alla maggior parte della popolazione piace la carne. Non so, la cacca, non penso. Sarà puzzicata la carne tua, sarà tutta puzzolente, è andata male, vai via, tu puzza, puzza, tutta casa puzza, tua, puzza. Ah, se puzza la mia non voglio immaginarla tua. Prendo la palla, prendo la palla, sto palleggiando, tiro e segno. Un tiro da tre, signori, signori, un tiro da tre, bravissimo. Vai a tiro la palla. Sei più forte del mondo, guarda. Più forte di te sicuro. Con quanto sarcasmo l'ho detto. White, con quanto sarcasmo l'ho detto. Tanto, tanto, tanto sarcasmo. Anche troppo sarcasmo è tu, io ti rinficiolisco adesso con il mio raggio di rinficiolitare. Senti, non fare tante scenate. Senti, se ti vuoi fare qualche amico, penso che sarà una cosa impossibile. Tu vabbè nemmeno, via. Ah, ti sei messo anche a ballare, White. Adesso sono formica. Adesso ti metto, ti metto, ti metto. Adesso sono star. Ah, sono Burger. Oh, mi dispiace tanto. Addio, merdo. Come faremo senza di te? Guarda, è veramente, è veramente, è veramente bellissimo. Oh, tu proprio brutto, brutto. Io sono più bello di te, quindi... Sì, tu sarai anche più bello, ma io non puzzo. Oh, tu puoi più di me. Calma tutta marcia, tutta marcia, calma. Ciao, ciao. Così scrivetemi i nomi con stagliola. Io sono Burger e nella realtà sono Kiccio2011. E se il video vi è piaciuto, mettete un mi piace, iscrivetevi e attivate la campanellina. Come lì sotto, eh, mi raccomando. Come qua, qua, qua sotto, mi raccomando. Da un parete a bianco, eh, mi raccomando. Il pollice è nero, come, come, dal pollice è nero. Silenzio. Io sono Mr. Ice Cream, un amico di Burger. Mi è piaciuto tanto partecipare a questo cartone. A noi non ci è piaciuto, invece... Io sono Jonah e anche a me è piaciuto molto partecipare. A noi no. Io sono White e anche a me è piaciuto tanto partecipare. A noi no. Ciao! Grazie. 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 Grazie.